Ed ecco a voi, come promesso, Gilberto, figlio di Love Sonny, cane di otto anni, suonati, ma ancora in buona forma. Dai, Gilby, vieni! Vieni, amore, vieni! Vieni, amore, vieni! Lui si sarebbe già stancato, vorrebbe già rientrare, però lo posso ringrazzare un pochino fuori sulla rampa. Adesso si gratta. Cane dolcissimo. Nella cucciolata la mamma era Cleopatra, nella cucciolata nati due vivono soltanto lui, l'altro morto da cucciolo. Si gratta come un orzacchiotto, pensi che l'ho spazzolato stamattina. Ok. Ok.